Se applicassimo i costi standard nella sanità, sapremmo che avremo almeno 20 miliardi di euro all'anno di risparmi, il che vuol dire veramente una grande cifra che potremo dedicare ad altre attività. In generale, i costi standard applicati a livello nazionale su tutti i comparti, cioè se applicassimo la virtuosità del Veneto a tutta Italia, si risparmierebbero 30 miliardi di euro, che sono praticamente un terzo dell'interesse sul debito pubblico che noi oggi ancora sprechiamo invece di chiedere a alcune regioni che siano virtuose. Non ci sarebbero disomogeneità tra regioni, soprattutto non sarebbe tollerato il buco di alcune amministrazioni, considerando come l'89% del rosso a livello nazionale sia a firma di sole 5 regioni. In soldoni, è il caso di dirlo, è il discorso che il governatore Luca Zaia oggi ha fatto a muso duro al ministro della Salute Beatrice Lorenzin, ricordando poi come il Veneto sia l'unica regione a statuto ordinario a rispettare i parametri imposti a livello nazionale. A Roma, infatti, il presidente del Veneto ha consegnato lo schema del risparmio in occasione del vertice al Ministero sull'ipotesi di cancellare il super ticket nazionale di 10 euro e tutti i ticket regionali. Ho invitato il governo a togliere il super ticket, quello famoso dei 10 euro, e di far togliere tutti i ticket regionali. Voglio ricordare che i ticket regionali sono applicati da quasi tutte le regioni tranne il Veneto. Chiedo anche che si faccia una revisione di tutto quello che riguarda codici bianchi e codici verdi per l'accesso al pronto soccorso, perché di conseguenza tutto è collegato. Le 5 regioni imputate, ha detto poi, curano male, spendono troppo ed esportano pazienti in altri territori con costi che deve pagare l'intera collettività. Usando il nostro metro operativo, aggiunge Zaia, il Paese potrebbe risparmiare 1 miliardo e 350 milioni di spesa farmaceutica, 4 miliardi sui costi giornalieri di ricovero, 1 miliardo e 400 milioni sulle gare d'appalto, 800 milioni sulla gestione dei ticket e ancora 17 milioni di spesa per il personale utilizzando la gestione informatizzata. Si avrebbero inoltre 1 milione di ricoveri in meno senza rinunciare all'alta qualità delle cure.